sorry, che ne è il più... Scusi, è libero? Questo va in Piazza della Scala, vero? Yes, Scala Square is the third stop. Third? No, sorry, the fourth, after Manzoni Street. Thank you. You're welcome. E pianta la testa di cazzo, cazzo suoni, non vedi che non ci si muove? Stai lì, aspetta come tutti, strozzo! Lei non è inglese? No, perché? No, prima mi aveva risposto, pensavo fosse inglese. Sono italiano, ma mi adeguo alle normative CE. Alle? Normative CE. Cioè? Da oggi la lingua ufficiale è l'inglese, non esiste altra lingua. Cosa sta dicendo, scusi? È così. And that's all. Comunque non è che non si parlerà più italiano. I documenti ufficiali, quelli li scriveranno in inglese, ma è un fatto politico. Certo, è un fatto politico. Per questo ci riguarda tutti. Quindi tra un po' si parlerà solo inglese. Ma se uno non lo sa? Se uno non lo sa, cosa vuole che le dica? Si arrangia, lo impara. Ladies and gentlemen, Pontaccio Street. Thank you. Il fatto è che sono 35 anni che parlo italiano. Appunto, sarebbe ora di rinnovarsi. Come rinnovarsi? Oh, thanks. Very, very kind of you. Sitz! Schnell! Sitz! Beh, lei parla ancora in tedesco. È stata abituata così. Ma adesso dovremo fare un bel corso di aggiornamento. Vero, amore? Perché non fa una scuola? Guarda, you must, the English School of Milan. Ci insegna mia sorella, se vuole posso... Ma nessuno potrà costringermi a parlare inglese. Vabbè, perché con le tasse cosa fanno? Non la costringono? Ma è diverso. Diverso un tubo. Costrizione più, costrizione meno. Cominciano a reprimerti da quando nasci e figuriamoci cosa ti fa l'inglese. Poi scusi, non è che le danno una multa se parli italiano. Semplicemente nessuno più la capirà. Pubblicheranno solo roba in English. La televisione sarà in inglese, tutti parleranno perfect English. Lei se vorrà dire Michetta dovrà dire bread. Ma bread non è pane? Perché Michetta non è pane? Beh, tipo di pane specifico, non è pane, generico. E vabbè, dirà small bread. E tutta la letteratura? E basterà tradurla, no? Infatti. You, be quiet! Signor! Sit! Ladies and gentlemen, Manzoni Street. Thank you. In the middle of the way of our life? Beh, non sono affatto male. Eh no, è anche un endecasillabo, non si perde proprio niente. Dante, Ungaretti, Bufalino, tutto in English, non è possibile. Esistono anche le dead languages. Catullo Lello legge il latino, Eschilo in greco, la Bibbia in aramaico. No, ma che c'entra? C'entra, perché c'era gente che parlava in latino, gente che parlava in aramaico. E qua è... E poi queste lingue sono scomparse. E non è che sono scomparse perché erano lingue inventate, nate morte. Sono morte dopo, a un certo punto. Ma non da un giorno all'altro. Da un giorno all'altro? Ah, perché le pare che l'inglese sia qui da un giorno all'altro. Non è già abbastanza inserito. E i vecchi? Che sanno solo l'italiano? I vecchi muoiono. Gli faremo un funerale inglese. She's in color.
Come si dice calore in inglese? Calor, no, calor no. In heat. On heat si dice, on, sopra. Poi pensi ai vantaggi. Io dico, andrà in giro per il mondo, potrà parlare e discutere con chiunque. Ho capito i vantaggi, ma io l'inglese non lo so. Vabbè, non lo sa, lo studi. Le ho già detto che mia sorella insegna a questa scuola, you must. Signore, aiuto! Help! La Scala Square. Oh, cazzo, la scala? Mi scuso. Scusi, permesso, permesso, scusi. Ma non lo sai, scusi, che gli uomini pensano solo a quello. Permesso. Fare andare il loro, scusi, cosino. Mi scusi, signora. Ma che scusi? You are a cafon. Scusi, devo scendere, permesso. Non permesso. Li devi cagare di pezza. Scusi. You don't have... Permesso. To ship them a pee. Scusi, signora. Scusi? Oui, surlu. Adesso usa più di scusi. Adesso si dice sorry. You must say sorry. Ma vaffanculo.